formica, formiga, formica, formiga, orso, oso, orso, oso, gatto, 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 cane, perro, cane, perro, mucca, vaca, mucca, vaca, volpe, zorro, volpe, zorro, rana, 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 cavallo, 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 leone, leon, leone, leon, topo, raton, topo, raton, formica, formica, formiga, orso, orso, oso, gatto, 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 cane, cane, perro, mucca, mucca, vaca, volpe, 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 zorro, rana, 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 cavallo, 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 caballo, leone, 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 topo, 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 raton, formica, formiga, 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 gatto, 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 cane, perro, cane, perro, Zorro Mucca Baca Mucca Baca Volpe Zorro Volpe Zorro Rana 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 Cavallo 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 Leone León Leone León Topo Ratón Topo Ratón Maiale Cerdo Cúcholo Perrito Cúcholo Perrito Conillo Conejo Conillo Conejo Tigre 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 Aula Salón de clases Aula Salón de clases Libro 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 Oroloyo Reloj Oroloyo Reloj Escribanía Escritorio Escribanía Escritorio Porta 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 Pagminto Piso Pagminto Piso Maiale Maiale Cerdo Cucciolo Cucciolo Perrito Coniglio Coniglio Conejo Tigre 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 Aula Aula Salón de clases Libro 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 Oroloyo Oroloyo Reloj Reloj Scribanía Scribanía Escritorio Porta Porta Puerta Pagmimento Pagmimento Piso Maiale Maiale Cerdo Maiale Cerdo Maiale Cucciolo Perrito Cucciolo Perrito Conejo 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 libro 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 orologio reloj orologio reloj scrivonia escritorio scrivonia escritorio porta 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 pavimento piso pavimento piso fiore flor fiore flor amico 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 lezione lección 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 gesso tiza gesso tiza alumno estudiante alumno estudiante sedia sigla sedia sigla corpo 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 mano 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 dito dedo dito dedo braccio brazo braccio brazo fiore fiore flor amico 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 lezione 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 lección gesso gesso tiza alumno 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 estudiante sedia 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 silla corpo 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 mano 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 dito dito dedo braccio braccio brazo brazo fiore flor fiore flor flor amico amigo amico amigo lezione lección lezione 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 gesso tiza gesso tiza alumno estudiante alumno estudiante sedia silla sedia silla corpo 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 mano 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 dito dedo dito dedo braccio braccio brazo braccio brazo gamba pierna gamba pierna piede pie piede pie viso cara viso cara occhio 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 ojo naso nariz nariz orecchio oreja oreja bocca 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 collo cuello collo cuello cibo comida cibo comida manzo carne de vaca manzo carne carne de vaca gamba gamba pierna piede piede pie viso viso cara occhio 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 ojo naso naso nariz orecchio orecchio oreja oreciche bontas mercato banmara netto mangro juro litenza carne di vaca, gamba, pierna, gamba, pierna, piede, pie, piede, pie, viso, cara, viso, cara, occhio, ojo, occhio, ojo, naso, nariz, naso, nariz, orecchio, oreja, orecchio, oreja, bocca, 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 collo, cuello, collo, cuello, cibo, comida, cibo, comida, manzo, carne di vaca, manzo, carne di vaca, pane, un pan, pane, un pan, caramella, caramelo, pollo, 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 uovo, huevo, uovo, huevo, pisce, pez, pisce, pez, marmellata, mermelada, marmellata, mermelada, patata, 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 riso, arroz, rizzo, arroz, zucchero, azúcar, zucchero, azúcar, acqua, agua, agua, acqua, agua, pane, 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 cibo, un pan, caramella, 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 caramello, pollo, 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 uovo, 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 guevo, pisce, pisce, pez, marmellata, marmellata, mermelava, patata, patata. patata, riso, riso, arroz, zucchero, zucchero, azúcar, acqua, acqua, agua, pane, un pan, pane, un pan, caramela, caramelo, caramela, caramelo. pollo, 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 uovo, huevo, huevo, pisce, pez, pisce, pez, marmellata, mermelada, marmellata, mermelava, patata, patata, patata. rizzo, arroz, rizzo, arroz, zucchero, azúcar, zucchero, azúcar. acqua, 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 latte, leche, latte, leche, aperto, abierto, aperto, abierto, vicino, cerrar, vicino, cerrar, venire, ben, venire, ben, partire, ir, partire, ir, guarda, mira, guarda, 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 mira, vedere, ver, vedere, ver, ascolta, escucha, Ascolta, escucha, dire, decir, dire, decir, dire, decir, raccontare, contar, raccontare, contar, latte, latte, latte. lecce, aperto, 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 abierto, vicino, vicino, cerrar, venire, venire, ben, partire, partire, ir, guarda, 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 mira, vedere, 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 ver, ascolta, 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 escucha, dire, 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 decir, raccontare, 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 contar, cerrar, latte, latte, leche, latte, latte, leche, aperto, abierto, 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 vicino, cerrar, vicino, cerrar, vicino, cerrar, venire, ben, venire, ben, partire, ir, partire, ir, guarda, mira, guarda, mira, guarda, mira, guarda, mira, guarda, mira, vedere, ver, vedere, ver, vedere, ver, ascolta, escucha, ascolta, escucha, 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 dire, DECIR dire DECIR RACCONTARE CONTAR RACCONTARE CONTAR SEDERSI SENTAR SEDERSI SENTAR STARE IN PIEDI ESTAR INIZIO EMPEZAR INIZIO EMPEZAR CHIAMATA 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 CHIAMADA FARE HACER FARE HACER AIUTO AYUDA AIUTO AYUDA CONOSCERE SABER CONOSCERE SABER ARRENDERE HACER ARRENDERE HACER BOLLIRE HERBIR BOLLIRE HERBIR INFORNARE HORNEAR INFORNARE HORNEAR SEDERSI SEDERSI SENTAR STARE IN PIEDI STARE IN PIEDI ESTAR INIZIO INIZIO EMPEZAR EMPEZAR CHIAMATA CHIAMATA fare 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 liked required FARE HASMA Arrendere Hacer Bollire Bollire Hervir Infornare Ornear Sedersi Sentar Sedersi Sentar Stare in piedi Estar Stare in piedi Estar Inizio Empezar Inizio Empezar Chiamata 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 Llamada Fare Hacer Fare Hacer Fare Hacer Ayuto Ayuto Ayuda Ayuto Ayuda Ayuda Conoscere Saber Conoscere Saber Arrendere Arrendere Hacer Arrendere Hacer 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 Bollire Hervir Hervir Bollire Hervir Hervir Volere Querer Avere Tener Tener Avere Tener Acquistare Comprar Acquistare Comprar Camminare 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 Correre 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 Saltare Saltar Saltare Saltare Saltar danza, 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 giocare, jugar, giocare, jugar, catturare, cattura, catturare, cattura, friggere, friggere. Freir, volere, volere. Cherer, avere, avere. Tener, acquistare, acquistare. Comprar, camminare, camminare. Camminare, correre. Correre. Correr, saltare. Saltare. Saltar, danza. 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 Giocare. Giocare. Jugar. Catturare. Catturare. Cattura. Friggere. Freir. Friggere. Freir. Volere. Cherer. Volere. Cherer. Avere. Tener. Avere. Tener. Acquistare. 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 Comprar. Camminare. Camminar. Camminare. Camminar. Correre. Correr. Correre. Correr. saltare saltar saltare saltar danza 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 giocare jugar giocare jugar catturare cattura catturare cattura cantare canta cantare canta notare navar notare navar taglio cortar taglio cortar disegnare dibujar disegnare dibujar toccare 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 piangere piangere llorar llorar piangere llorar piace me gusta piace me gusta grazie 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 incontrare riunirse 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 lavaggio lavare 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 cantare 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 canta notare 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 navar taglio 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 cortar disegnare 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 dibujar toccare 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 piangere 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 llorar piace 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 me gusta grazie grazie gracias incontrare incontrare riunirse unirsi lavaggio lavaggio lavar cantare canta cantare canta notare navar notare navar taglio cortare taglio cortare disegnare dibuixar disegnare dibuixar toccare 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 piangere llorar piangere llorar piace me gusta piace me gusta grazie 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 incontrare reunirse incontrare reunirse lavaggio lavar lavaggio lavar indossare vestir indossare vestir volare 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 volar aspettare espere aspettare espere fermare detener morire morir morire morir cravatta corbata corbata cravatta corbata vivere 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 dopo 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 despues ancora otra vez ancora otra vez di por di por indossare indossare vestir volare volare volar aspettare aspettare espere fermare fermare detener morire morire morir cravatta cravatta corbata vivere vivere dopo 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 ancora ancora otra vez di di por indossare vestir indossare vestir volare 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 volar aspettare espere aspettare espere fermare detener fermare detener morire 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 cravatta corbata cravatta corbata vivere vivir vivere vivir dopo dopo después dopo después ancora otra vez ancora otra vez di por di por por you abajo you abajo presto temprano presto temprano adesso ahora adesso ahora su afuera su afuera afuera molto muy molto muy cuando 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 dove, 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 a, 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 nel, hen, nel, hen, sopra, hen, sopra, hen, giù, giù, quando, presto, presto, temprano, adesso, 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 allora, su, su, afuera, molto, molto, Mui. Quando? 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 Dove? Dove? Quando? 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 A. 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 Nel. Nel. En, supra, supra En, ju, abajo, ju, abajo Presto, temprano, presto, temprano Adesso, ahora, adesso, ahora Su, afuera, su, afuera Molto, muy, molto, muy Cuando, cuando, cuando Cuando, dove, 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 dove A, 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 a Nel, hen, nel, hen Sopra, hen, sopra, hen Contento, feliz, contento Feliz, lieto, alegre Simpatico, agradable Simpatico, agradable Freddo, frío Freddo, frío Caldo, caliente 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 Dulce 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 Durce Dulce Pulito Limpiar Sporco Sucio Sporco Sucio Contento Contento Feliz, lieto Lieto Alegre, simpatico Simpatico Agradable Freddo Freddo Frio Caldo Caldo Caliente Dulce Dulce Grande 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 Piccolo Piccolo Pequeña Pulito Pulito Limpiar Sporco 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 Sucio Contento Feliz Contento Feliz Lieto E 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 simpatico, agradable simpatico, agradable freddo, frio freddo, frio caldo, caliente caldo, caliente dolce, dulce dolce, dulce grande, grande grande, grande piccolo, pequeña piccolo, pequeña pulito limpiare pulito limpiare sporco sucio sporco sucio asciutto seco asciutto seco bagnato mojado bagnato mojado veloce rapido veloce rapido lento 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 bene bueno bueno male malo male malo difficile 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 Facile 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 Facil Alto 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 Basso Bajo Basso Bajo Asciutto asciutto seco bagnato bagnato mojado veloce veloce rapido lento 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 bene bene buono male male malo difficile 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 facile facile alto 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 basso basso bajo asciutto seco asciutto seco bagnato mojado bagnato mojado veloce rapido veloce rapido lento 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 bene bene bueno bene bueno male male malo male malo difficile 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 facile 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 alto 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 concreto ięcy �� social joven, giovane, joven, povero, pobre, povero, pobre, rico, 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 verde, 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 rosso, rojo, rosso, rojo, giallo, amarillo, giallo, amarillo, nero, negro, negro, lungo, lungo, largo, corto, corto, vecchio, vecchio, antiguo, giovane, giovane, joven, povero, povero, pobre, rico, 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 verde, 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 rosso, rosso, rojo, giallo, amarillo, nero, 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 negro, lungo, largo, lungo, largo, corto, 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 vecchio, antiguo, vecchio, antiguo, vecchio, antiguo, giovane, joven, giovane, joven, povero, povere, povero, povero, povere, rico, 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 verde, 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 verde Amarillo Nero Negro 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 Blue Azul Blue Azul Delfino Delfin Delfino Delfin Elefante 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 Cabra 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 Hanedra Pato Hanedra Pato Serpente Serpiente Serpente Serpiente Il petto Pecho Il petto Pecio Spalla Ombro Spalla Ombro Pollice Pulgar Pollice Pulgar Dito Dito del piede Dedo del pie Dito del piede Dedo del pie Blu Blu Azul Delfino Delfino Delfin Elefante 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 Cabra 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 Hanedra Hanedra Pato Serpente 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 Il petto Il petto Pecio Spalla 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 Ombro Pollice Pollice Pulgar Pulgar Dito del piede Dito del piede Dito del piede Delfin Delfin Elefante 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 Cabra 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 Hanedra Pato Hanedra Pato Serpente serpente, serpiente, serpente, serpiente il petto, pecio, il petto, pecio spalla, ombro, spalla, ombro pollice, pulgar, pollice, pulgar dito del piede, dedo del pie dito del piede, dedo del pie dente, diente, dente, diente stomaco, estomago, stomaco, estomago ginocchio, rodilla, ginocchio, rodilla indietro, atrás, indietro, atrás gomito, codo, gomito, codo lavoro, trabajo, lavoro, trabajo enfermiera, enfermera, enfermera enfermera, dentista, dentista, dentista insegnante, professor, insegnante professor, pompiere, bombero pompiere, bombero dente, dente dente, stomaco, stomaco estomago, ginocchio ginocchio rodilla, indietro indietro atras gomito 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 codo laboro laboro trabajo enfermera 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 dentista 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 insegnante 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 professor pompiere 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 vombero dente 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 dentista diente diente stoma co estomago estomago stoma estomago ginocchio rodilla ginocchio ginocchio, rodilla, indietro, attras, indietro, attras, gomito, codo, gomito, codo, lavoro, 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 trabajo, enfermera, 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 dentista, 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 insegnante, professor, insegnante, professor, pompiere, bombero, pompiere, bombero, famiglia, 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 padre, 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 madre, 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 nonno, abuelo, nonno, abuelo, nonna, abuela, nonna, abuela, figlia figlio zia zio nipote sobrino nipote sobrino famiglia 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 padre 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 madre madre nonno nonno abuelo nonna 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 abuela figlia figlia figlio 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 nonna tio nipote nipote madre madre nonno abuelo nonno abuelo nonna abuela nonna abuela figlia hija figlia hija figlio hijo figlio hijo tía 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 tío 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 nipote sobrino nipote sobrino borsa bolso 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 matita lapiz matita lapiz righello righello regla righello regla gomma per cancellare borrador gomma per cancellare borrador tecquino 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 quaderno quaderno forbici tijeras forbici tijeras colla colla pegamento colla pegamento prima colazione desayuno prima colazione desayuno pranzo almuerzo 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 cena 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 borsa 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 bolso matita matita lapiz righello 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 regla gomma per cancellare gomma per cancellare borrador tecquino tecquino quaderno forbici forbici tijeras colla colla pegamento prima colazione prima colazione desayuno pranzo pranzo almuerzo cena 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 borsa bolso borsa bolso borsa matita lápiz matita lápiz lápiz righello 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 regla gomma per cancellare borrador gomma per cancellare borrador tecquino tecquino quaderno tecquino quaderno quaderno forbici tijeras forbici tijeras tijeras colla colla pegamento colla pegamento colla pegamento pez pozo cena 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 cocina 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 verdura, vegetal, verdura, vegetal, sandwich, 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 forchetta, tenedor, forchetta, tenedor, coltello, cucillo, coltello, cuciglio, piatto, plato, piatto, plato, abiti, ropa, berretto, gorra, berretto, gorra, cucina, cucina. mayale, mayale, cerdo, pepe, pepe, pimienta, verdura, verdura, vegetal, sandwich, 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 forchetta, forchetta, tenedor, coltello, coltello, cuciglio, piatto, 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 plato, abiti, abiti, ropa, berretto, berretto, gorra, cucina, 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 maiale, cerdo, maiale, cerdo, pepe, pimienta, pepe, pimienta, verdura, vegetal, verdura, vegetal, sandwich, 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 forchetta, tenedor, forchetta, tenedor, forchetta, tenedor, coltello, cuciglio, coltello, cuciglio, piatto, plato, piatto, plato, abiti, ropa, abiti, ropa, berretto, gorra, berretto, gorra, cappello, sombrero, cappello, sombrero, stivali, botas, stivali, botas, giacca, ciacchetta, giacca, ciacchetta, pantaloni, pantalones, pantaloni, pantalones, gonna, falda, gonna, falda, camica, camisa, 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 bicicletta, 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 calcio, fútbol, calcio, fútbol, pallavolo, voleibol, pallavolo, voleibol, pallavolo, voleibol, studia, estudiar, studia, estudiar, cappello, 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 sombrero, stivali, stivali, botas, giacca, giacca, ciacchetta, pantaloni, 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 pantalones, gonna, gonna, falda, camicia, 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 camisa, bicicletta, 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 calcio, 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 fútbol, pallavolo, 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 voleibol, studia, studia, studiar, cappello, sombrero, cappello, calcio, sombrero, stivali, botas, stivali, botas, stivali, botas, pantaloni, pantaloni, pantalones, gonna, falda, gonna, falda, camicia, camisa, camicia, camisa, bicicletta, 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 calcio, fútbol, calcio, fútbol, palavolo, voleibol, palavolo, voleibol, palavolo, voleibol, studia, studiar, studia, studiar, arrivo, arrivo, llegar, arrivo, llegar, finire, terminar, finire, terminar, punto, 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 insegnare, insegnar, insegnare, insegnar, imparare, apprendere, imparare, apprendere, chiedere, pedir, chiedere, pedir, risposta, risponder, risposta, risponder, leggere, leer, leggere, leer, parlare, hablar, parlare, parlare, hablar, scrivi, escribir, scrivi, escribir, scrivi, escribir, arrivo, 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 llegar, finire, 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 Terminar, punto, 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 insegnare, insegnare, insegnar, imparare, imparare. Apprender, chiedere, chiedere, pedir, risposta, risposta, risponder, leggere, leggere. Leer, parlare, parlare. Hablar, scrivi, scrivi. Escribir. Arrivo. Llegar. Arrivo. Llegar. Finire. Terminar. Finire. Terminar. Punto. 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 Insegnare. Ensegnar. Insegnare. Ensegnar. Imparare. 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 Apprender. Chiedere. Pedir. Chiedere. Pedir. Risposta. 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 Risponder. Leggere. Ler. Leggere. Ler. Parlare. Hablar. Hablar. Parlar. Hablar. Scrivi. Escribir. Scrivi. Escribir. Pensare. Pensar. Pensare. Pensar. Capire. Capire. Entender. Capire. Entender. Lode. Alabanza. Lode. Alabanza. Riposo. Descanso. Riposo. Descanso. Provare. Tratar. Provare. Tratar. Uso. Utilifar. Uso. Utilifar. Squillare. Aniglio. Squillare. Aniglio. Cucinare. Cocinar. Cucinare. Cocinar. Tritare. Picar. Tritare. Picar. Riempire. Llenar. Riempire. Llenar. Pensare. Pensare. Pensar. Capire. Capire. Entender. Lode. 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 Alabanza. Riposo. Riposo. Descanso. Provare. Provare. Trattare. Trattare. Uso. Uso. Utilifar. Squillare. Squillare. Aniglio. Cucinare. Cucinare. Cocinar. Tritare. Tritare. Picare. Riempire. Riempire. Llenar. Pensare. Pensar. Pensare. Pensar. Capire. Entender. Capire. Entender. Lode. Alabanza. Lode. Alabanza. Riposo. Descanso. Riposo. Descanso. Provare. Trattare. Provare. Trattare. Uso. Utilifar. Uso. Utilifar. Squillare. Aniglio. Squillare. Aniglio. Cucinare. Cocinar. Cucinare. Cocinar. Tritare. Picare. Tritare. Picare. Riempire. Llenar. Riempire. Llenar. Bere. Bever. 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 Mangiare. Comer. Mangiare. Comer. Bisogno. Necessitar. Bisogno. Necessitar. Contare. Contar. Contare. Contar. Pagare. Paga. Pagare. Paga. Modificare. Cambio. Modificare. Cambio. Dare. Dar. Dare. Dar. Ottenere. Obtener. Obtenere. Obtener. Prendere in prestito. Pedir prestado. Prendere in prestito. Pedir prestado. Vendere. Vender. Vendere. Vender. Bere. Bere. Bever. Mangiare. Mangiare. Comer. Bisogno. Bisogno. Necessitar. Contare. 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 Pagare. Pagare. Paga. Modificare. Modificare. Cambio. Dare. Dare. Dar. Obtenere. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Pedir prestado. Vendere. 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 Bever. Bever. Mangiare. Comer. Mangiare. Comer. Bisogno. Necessitar. Bisogno. Necessitar. Contare. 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 Contar. Pagare. Paga. Pagare. Paga. Modificare. Cambio. Modificare. Cambio. Dare. Dare. Dar. Dar. Obtenere. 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 Prendere un prestito Pedir prestato Prendere un prestito Pedir prestato Vendere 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 Godere Disfruttar Godere Disfruttar Dipingere Pintar Dipingere Pintar Invitare Invitación Invitare Invitación Trova Encontrar Trova Encontrar Tirare Hallar Tirare Hallar Spingere Empujar Spingere Empujar Prendere Tomar Prendere Tomar O rompere Descanso O rompere Descanso Interruttore Cambiar Cambiar Interruttore Cambiar Turno Turno Giro Giro Godere Godere Disfruttare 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 Dipingere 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 Pintar Invitare Invitare Invitación Trova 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 Prendere, prendere, tomar, o rompere, o rompere, descanso, interruttore, interruttore, cambiare, turno, turno, giro, godere, disfrutar, godere, disfrutar, dipingere, pintar, dipingere, pintar, invitare, invitazione, invitare, invitazione, trova, incontrar, trova, incontrar, tirare, allar, tirare, allar, spingere, empujar, spingere, empujar, prendere, tomar, prendere, tomar, o rompere, descanso, o rompere, descanso, interruttore, cambiar, interruttore, cambiare, turno, giro, turno, giro, seguire, seguir, seguire, seguire, seguir, grido, gritar, grido, gritar, sentire, sensazione, sentire, sensazione, scusa, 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 speranza, speranza, scusa, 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 scusa sorriso, sorridere, sonreir, sorriso, sorridere, sonreir, ridere, risa, ridere, risa, seguire, seguire seguir, grido, grido, gritar, sentire, sentire, sensazione, scusa, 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 excusa, speranza, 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 preoccupazione, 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 Amore. Amore. Amor. Odiare. Odiare. Odio. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sonreir. Ridere. Ridere. Risa. Seguire. Seguir. Seguire. Seguir. Grido. Gritar. Grido. Gritar. Sentire. Sensazione. Sentire. Sensazione. Scusa. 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 Scusa odiare, odio sorriso, sorridere, sonreír, sorriso, sorridere, sonreír ridere, risa, ridere, risa dormire, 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 dormire sognare, suegno, sognare, suegno dai un'occhiata, comprovar, dai un'occhiata, comprovar spazzola, cepillo, spazzola, cepillo guidare, conducir, guidare conducir, visita, visitar, visita visitar uccidere matar uccidere matar conservare mantener conservare mantener perdere perder perdere perder raccogliere recoger raccogliere raccogliere dormire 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 sognare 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata comprovar spazzola Spazzola Cepiglio Guidare Guidare Conducir Visita Visita Visitar Uccidere Uccidere Matar Conservare Conservare Mantener Perdere Perdere Perder Raccogliere Raccogliere Recoger Dormire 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 Dormir Sognare Suegno Sognare Suegno Dai un'occhiata Comprovar Dai un'occhiata Comprovar Spazzola Cepiglio Cepiglio Spazzola Cepiglio Guidare Conducir Guidare Conducir Visita Visitar Visita Visitar Uccidere Matar Uccidere Matar Uccidere Conservare Mantener Conservare Mantener Mantener Perdere Perder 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 Raccogliere Recoger Raccogliere Recoger Raccogliere Recoger Mostrare Espectaculo Mostrare Espectaculo Impostato Conjunto Impostato Conjunto Transportare Transportare Llevar Transportare Llevar Posta Correo Posta Correo Inviare Enviare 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 Mossa Movimiento Mossa Movimiento Restare Permanecer Restare Permanecer Tenere Sostener Tenere Sostener Mettere Mettere Poner Passaggio Passaggio Passar Mostrare Mostrare Espectaculo Impostato Impostato Conjunto Conjunto Trasportare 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 Llevar Posta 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 Correo Inviare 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 Enviare Enviare Mossa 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 Movimiento Restare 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 Permanecer Permanecer Tenere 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 Sostener Mettere Poner Mettere Poner Poner Passaggio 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 Passar Passaggio Passar Trasportare Trasportare Llevar Trasportare Llevar Trasportare Llevar Movimento. Mossa. Movimento. Restare. Permanecer. Restare. Permanecer. Tenere. Sostener. Tenere. Sostener. Autunno. Otoño. Autunno. Otoño. Soffio. Soplo. Soffio. Soplo. Crescere. Crecer. Crescere. Crecer. Marrone. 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 Grigio. Gris. Grigio. Gris. Viola. Púrpura. Viola. Púrpura. Sensazione. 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 Arrabbiato. Enojato. Arrabbiato. Enojato. Triste. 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 Spiacente. Lo siento. Spiacente. Lo siento. Autunno. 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 Otonno. Soffio. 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 Soplo. Crescere. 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 Marrone. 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 Grigio. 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 Gris. Viola. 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 Púrpura. Sensazione. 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 Arrabbiato. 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 Enojato. Triste. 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 Spiacente. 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 Lo siento. Autunno. Otoño. Autunno. Otoño. Soffio. Soplo. Soplo. Soffio. Soplo. Crescere. Crecer. Crescere. Crecer. Marrone. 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 Grigio. Gris. Gris. Grigio. Gris. Viola. Purpura. Viola. Púrpura. Sensation. Sensazione. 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 Arrabbiato. Enojato. Arrabbiato. Enojato. Triste Spiacente Lo siento Spiacente Lo siento Tempo meteorologico Clima Tempo meteorologico Clima Ventoso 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 Nuboloso Nublado Nuboloso Nublado Aspro Agrio Aspro Agrio Salato Salado Salado Amaro Amargo Amaro Amargo Amargo Solo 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 Bellissimo Hermoso Bellissimo Hermoso Bella Bonita Bella Bonita Brutto Feo Brutto Feo Tempo meteorologico Tempo meteorologico Clima Clima Ventoso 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 Nuboloso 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 Aspro Aspro Agro Salado Salato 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 Amaro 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 Solo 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 Bellissimo Bellissimo Hermoso Hermoso Bella Bella Bonita Brutto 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 Feo Tempo meteorologico Clima Tempo meteorologico Clima Ventoso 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 Nuboloso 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 Nubolado Aspro Agrio Aspro Agrio Agrio Salato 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 Amaro Amargo Amaro Amargo Solo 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 Bellissimo Hermoso Bellissimo Hermoso Bella Bonita Bella Bonita Brutto Feo Brutto Feo Affamato Ambriento Affamato Ambriento Pieno Completo Pieno Completo Costoso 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 A buon mercato Barato A buon mercato Barato Assente Ausente Assente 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 Ausente Presente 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 Presto Rápido Presto Rápido destra, corretto, destra, corretto, il giro, redondo, il giro, redondo, malato, infermo, malato, infermo, affamato, affamato. Ambriento, pieno, pieno, completo, costoso, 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 a buon mercato, a buon mercato. Barato, assente, assente. Ausente, presente, presente. Presente, presto, presto. Rapido, destra, destra. Corretto, il giro, il giro, redondo, malato, malato. Enfermo, affamato, hambriento, affamato, hambriento. Pieno, completo, pieno, completo. Costoso, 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 costoso. A buon mercato, barato, a buon mercato, barato. Asente, ausente, assente, assente, ausente. Presente, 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 presente. presto rapido presto rapido destra corretto destra corretto il giro redondo il giro redondo malato enfermo malato enfermo appena solo appena solo sicuro seguro sicuro assedato sediento assedato sediento dispessore grueso dispessore grueso magro delgado magro delgado debole debiles debole debiles forte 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 tutti e due ambos tutti e due ambos attraverso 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 de in giro alrededor in giro al rededor appena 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 dispessore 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 grueso magro magro delgado debole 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 debiles forte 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due in giro in giro in giro in giro al rededor appena solo appena solo appena solo sicuro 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 seguro assetato sediento dispessore grosso dispessore grueso magro delgado magro delgado delgado débole débiles débole forte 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 fuerte tutti e due ambos tutti e due ambos attraverso a través de attraverso a través de attraverso a través de in giro alrededor in giro alrededor arretrato hacia atrás arretrato arretrato hacia atrás dietro a detrás dietro a detrás dietro a detrás può essere tal tal vez può essere tal vez mai may nunca mai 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 un cuivist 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 aj Antes de, prima, antes de, sempre, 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 fra, entre, fra, entre, sotto, debajo, sotto, debajo, arretrato, arretrato, hacia, atrás, dietro a, dietro a, detrás, può essere, può essere, tal vez, mai, mai, nunca, abbastanza, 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 bastante, insieme, insieme, juntos, prima, prima, antes de, sempre, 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 fra, fra, entre, sotto, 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 debajo, arretrato, hacia, atrás, arretrato, hacia, atrás, dietro a, detrás, dietro a, detrás, può essere, tal vez, può essere, tal vez, mai, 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 mai insieme, juntos prima, antes de prima, antes de sempre sempre fra, entre fra, entre sotto debajo sotto debajo segura